Dalla poltrona guardo alle pareti della mia stanza i salici che ricadono enormemente verdi di foglie fittamente intrecciate che piovono verso il basso. Ospitano nidi, piccole uova, grilli, farfalle, un esile serpente attorcigliato a un frutto rosso. In quella pace posa anche il mio cuore. Il rumore di onde che si frangono ai piedi degli alberi culla la mia stanza come una barca legata al molo in attesa di prendere il largo. Il mio cervello, in balia del rotondo movimento, vaga tra le foglie come gli uccelli che cantano sui rami invisibili e gonfia al vento la sua vela lacera e si lascia andare. Ad un tratto tra i salici vedo il cielo notturno e la linea delle montagne all'orizzonte adorno di mille stelle. Ma è questo davvero quel che vedo dalla mia poltrona? Vedere e sognare forme invisibili oltre il muro della solitudine e sognandole sorridere del nulla come se fossi stato baciato dalla verità.